La stazione lì è stata spostata da parte dell'amministrazione perché abbiamo riscontrato notevoli problemi dovuti soprattutto al mercato settimanale, i grandi eventi che facciamo e tutti i nuovi eventi che verranno presentati nel corso dell'anno dall'amministrazione e associazioni. Per cui avevamo bisogno di una sede definitiva intesa come uno spazio diverso da quello attuale dell'ex stazione Fronte Mura, proprio perché per motivi logistici gli utenti devono continuare a spostarsi tra un punto e l'altro. La situazione della stazione in via Manin è stata scelta provvisoria e sperimentale per altri 4 mesi, proprio per capire la possibilità se in quel punto può essere adattata una stazione definitiva. L'altra sera nel corso della discussione abbiamo presentato 2 opzioni alle minoranze e tra l'altro una è arrivata anche dalla Consigliera della Valle nello stesso momento in cui la presentavamo noi, quindi proprio per far vedere che c'è un'ottica di lavorare in squadra per risolvere una situazione dove la sicurezza è sicuramente al primo posto. La stazione attuale ha già delle modifiche in essere, nel senso che nei giorni scorsi era praticamente quasi tutto al buio, in questi giorni si sta ultimando l'illuminazione, andremo a completare l'illuminazione probabilmente entro lunedì, verranno installate delle pensiline per proteggere i ragazzi dalla pioggia e montato il sistema di videosorveglianza. Tutto questo naturalmente anche in caso di stazione che quando verrà spostata rimarranno, per cui sicuramente luce in più nel quartiere e anche un sistema di videosorveglianza che rimarranno sempre fissi.